Amici, buon pomeriggio, benvenuti nella casa del futsal, divisione calcio a 5. Vi parla Yuri Galgani dal palazzetto La Bombonera di Grosseto. Prima giornata Serie 2 Elite Girone A. Si affrontano Atlante Grosseto e Lecco calcio a 5. Palla all'indietro per Pulcini, lancio in avanti intercettato dall'Atlante. C'è la conclusione, la prima della partita da parte del Grosseto. Tiro di esterno destro. Yagubian si appresta a rimettere in gioco la sfera già effettuata. Maldonado, filtrante molto buono per il numero 16 Garzia Ulloa, rimasto però in piedi fino all'ultimo. E c'è la sfortunata deviazione di Yagubian, passa in vantaggio il Lecco. Alessandro Arengi, adesso ancora Rocia. È ottimo questa fase di possesso palla da parte del Lecco. Conclusione, parata decisiva da parte di Yagubian, vicino al raddoppio il Lecco. Gelvè pronto a battere e c'è lo schema e c'è il gol che sorprende il Grosseto. Lesca, palla ribattuta da Rocia, Pulcini con le mani serve subito in avanti Rocia, Yagubian raccoglie la sfera, Telesca sulla destra, potrebbe servire un compagno, invece tira, c'è una deviazione decisiva. Ugas, Restaino, Codas, serve Telesca, pallonetto, Restaino, Telesca, se ne va a servire il compagno Codas e c'è una parata decisiva di Yagubian che evita la terza massa. Questo passaggio di Ugas, esce comunque il Grosseto proprio con Ugas reclamano il fallo i grossetani e c'è la parata ancora decisiva da parte di Yagubian. Bene amici, ben ritrovati, secondo tempo di Atlante Grosseto Lecco, prima giornata Girone A. Nulla di fatto, non è intercettato da Alciati, Seferi Alciati, Anderson Zoi, classe 92. Anderson Zoi contro Yagubian, tiro, rete, 3-0. C'è anche Mesa, è proprio Mesa a fintare e Ugas a tirare, parata di Pulcini, 50 al termine della partita. Garzia, Mesa, Telesca, calcio d'angolo per il Grosseto. La prima volta il Lecco, il Grosseto torna in possesso della sfera. Mesa sbaglia la conclusione di prima intenzione, 1989. Seferi gli ruba la sfera Mesa, Yamul, scarico di Yamul, parata con i pugni da parte di Pulcini, classe 90, capitano del Grosseto.
Telesca, poi tiro e altro miracolo da parte di Pulcini per Gianneschi, capitano all'indietro ancora per Telesca. Mesa, Gianneschi, altra parata decisiva e c'è la quarta marcatura delle... Un minuto al termine, ultimo minuto. Mesa, ancora Mesa, Telesca, Odas, Telesca, Yamul si gira e altra parata decisiva. Prova un esterno, Odas, nulla di fatto, Gianneschi, Odas, Mesa, 16 secondi, Yamul traversa, anzi c'è l'ultimo tiro di Yamul sul finire della gara, pallone che termina sul fondo, si chiude la partita 4-0 per il Lecco, Grosseto, Atlante Grosseto 0, Lecco Calcio a 5, 4